Grazie signor Presidente. Intervengo in discussione generale per portare l'attenzione di quest'Aula su due punti che mi sembrano importanti per valutare il complesso del provvedimento. Mi riferisco in particolare al Piano Nazionale di Riforma e mi riferisco naturalmente allo scostamento che è stato richiesto. Scostamento che porta a 105 miliardi, lo scostamento complessivo. Ricordo le facce incredule, anche direi scandalizzate, insomma, dei colleghi della maggioranza quando a inizio marzo noi dicevamo che sarebbe stato necessario un intervento incisivo dell'ordine dei 100 miliardi. Facendo le cose errate siamo andati a spendere di più. Chi più spende meno spende, è saggezza popolare, ma è anche, come dire, buon governo in circostanze eccezionali. Vorrei attirare l'attenzione intanto su come verranno raccolti questi soldi, su come questo scostamento verrà finanziato, perché ieri è stata data in audizione una notizia che non deve essere passata sotto silenzio, cioè è stata data una notizia del fatto che tutte le forme di prestito che arriveranno dalla Unione Europea, e quindi non solo i fondi del MES, ma anche quelli del SURE e anche quelli della Recovery and Resilience Facility, avranno lo stato di creditore privilegiato. Voglio ricordare, a me stesso naturalmente, non mi permetterei mai di ricordarlo all'Aula, che un creditore privilegiato, conseguenzialità logica, implica che gli altri sanno che saranno pagati dopo e quindi chiedono un premio per il rischio. Non è una grandissima novità, perché l'ha evidenziata la letteratura scientifica fin dal 2014, il fatto che in queste circostanze i creditori subordinati, quelli che sanno che verranno pagati per secondi, chiedono un premio per il rischio, chiedono tassi di interessi più alti. E quindi, come già sostenuto da tanti studiosi anche nel dibattito attuale, in particolare da Daniel Gross e da altri autorevoli economisti, questo tipo di struttura del finanziamento, questo andare col cappello in mano in Europa quando in realtà i nostri titoli hanno mercato, si risolverà in un tragico aggravio del costo del debito su quella parte di debito di cui evidentemente implicitamente si dichiara il declassamento. Questo è una cosa estremamente grave, io vi assicuro, non lo dico con animosità, non voglio far polemiche. Quando vedo questa cosa qui mi viene in mente il più famoso solo per fagotto della storia della musica, che è l'apprendista stregone di Ducasse. Ecco, qui stiamo giocando con una materia estremamente delicata e non vale cavarsela minimizzando dicendo che sì, però saranno prestiti di piccolo importo. Per i mercati questo è un segnale pessimo. Andiamo a ragionare su che cosa si dovrebbe fare con i soldi che sono stati raccolti. Nelle pieghe del PNR è nascosta la patrimoniale. È nascosta la patrimoniale attraverso la Country Specific Recommendation, parlo così, almeno so di essere compreso dal governo, numero 1, del 2019, che le Country Specific Recommendation del 2020 recepiscono e che, come sappiamo, dovranno essere recepite dal Piano Nazionale per la Ripresa e la Resilienza. Che cosa dice quella raccomandazione che naturalmente Germania e Francia fanno per il nostro bene, perché la Germania è veramente nostra amica? Dicono che dobbiamo rivedere i valori catastali al fine di spostare la tassazione dal lavoro a boh. Io suppongo che si parli di rivederli al ribasso, dal momento che noi sappiamo che con l'IMU, che è stata la manovra vessillo dell'austerità, di quell'austerità di cui tutti ora dicono che era sbagliata, tranne forse chi l'ha fatta, e che io ovviamente rispetto, ma con l'IMU i prezzi degli immobili sono crollati dal 2010 del 23,7%, ce lo ricorda Confedilizia in ogni singola audizione che fa qui da noi. Allora, questa revisione in realtà noi sappiamo che maschera che cosa? Maschera il desiderio di aumentare la tassazione sugli immobili, che sarebbe un errore tragico. E a questo proposito, se mi permettete, nel concludere, vorrei ricordare la proposta che noi stiamo portando avanti, una proposta che va in direzione opposta ed è conseguenziale con questo grande afflato con cui si riconosce che sono stati fatti degli errori, ma non ci si chiede chi deve pagare per gli errori fatti, perché se l'Europa ha fatto degli errori, l'Europa ci deve risarcire. Allora qui noi, con la pioggia di fantastiliardi, quello che chiediamo che venga fatto è che venga
ridotta del 30% l'IMU e che in particolare vengano esentati gli immobili siti nei comuni con meno di 3.000 abitanti per rianimare le zone interne e che vengano anche esentati gli immobili commerciali sfitti. Ci sembrano delle proposte assolutamente sostenibili alla luce della pioggia di miliardi che ci viene promessa. Sarebbe un segno di buon senso e di buona volontà da parte del governo dichiarare, impegnarsi ad adottarle, anziché impegnarsi a portare il dialogo su qualche tavolo fuori da qua dentro per, portarci in giro, portarci in barchetta, come dicono a Roma, per un altro mese o due. Grazie. Grazie senatore Bagnai. È iscritta a parlare la senatrice Boldrini, ne ha facoltà.